A un passo dalla Ville Lumière c'è il magico mondo di Disneyland Parigi Un carnevale di colori e musica dove le favole e i film prendono vita ogni giorno dell'anno E incredibili attrazioni tolgono il fiato Il sogno continua negli spettacolari alberghi dove potrete rimanere nel cuore della magia C'è così tanto da fare, così tanto da vedere Disneyland Parigi, il regno dove i desideri diventano realtà